Maledetto femminicidio di Vincenzo e di Filippo Simbolo di vita La donna, simbolo di felicità La donna, simbolo di amore La donna, anello importante nella catena familiare Donna, così essenziale E nonostante questo, maltrattata e non protetta Maledetto femminicidio Che tanti angelo del focolare porta via Tante le madri strappate ai loro figli E le figlie ai loro padri Questi angeli non vivranno più Né Natale e né Pasqua E non gusteranno più Dolci confetti Con i loro affetti Per loro Non ci sarà il calore delle famiglie Ma un freddo marmo Se noi invece di essere tristi spettatori Ne denunceremo gli orrori Daremo loro onori E dai marmi freddi Nasceranno fiori Nasceranno fiori Nasceranno fiori Grazie a tutti